dalla città di zirma i viaggiatori tornano con ricordi ben distinti un negro cieco che grida nella folla un pazzo che si sporge dal cornicione d'un grattacielo una ragazza che passeggia con un puma legato al guinzaglio in realtà molti dei ciechi che battono il bastone sui secciati di zirma sono negri in ogni grattacielo c'è qualcuno che impazzisce tutti i pazzi passano le ore sui cornicioni non c'è puma che non sia allevato per un capriccio di ragazza la città è ridondante si ripete perché qualcosa arrivi a fissarsi nella mente torno anch'io da zirma il mio ricordo comprende dirigibili che volano in tutti i sensi all'altezza delle finestre vie di botteghe dove si disegnano tatuaggi sulla pelle marinai treni sotterranei stipati di donne obese in preda all'afa e i compagni che erano con me nel viaggio invece giurano d'aver visto un solo dirigibile librarsi tra le guglie della città un solo tatuatore disporre sul suo panchetto aghi inchiostri di segni traforati una sola donna cannone farsi vento sulla piattaforma di un vagone la memoria è ridondante ripete i segni perché la città comincia a esistere grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti